Seconda vittoria consecutiva, quinta nelle ultime 6 partite per la Segafredo, che supera in casa 82-75 la Dolomiti Energia, allunga la striscia positiva interna a 5 incontri, ribalta il meno 4 dell'andata e sale a 18 punti in classifica. Terzo stop di fila per Trento, che rimane a quota 14 in graduatoria. Positivo l'avvio di Aradori e Slaughter, e più 8 per i padroni di casa dopo 9 minuti, 21-13 al decimo. La squadra di Ramagli issa un muro all'interno della propria metà campo. Gli ospiti realizzano 18 punti in 15 minuti e scivolano a meno 13 sotto i colpi di Lawson e del solito Slaughter. Sutton, 16 punti alla pausa, prova a scuotere l'Aquila, ma i felsinei sono molto precisi da 2, 44-32 all'intervallo. In apertura di ripresa Aradori allunga, più 18, Vunere, Shields, Flaccadori e Gomes ci mettono una pezza, 67-53 al trentesimo. Forrai permette alla Dolomiti Energia di strappare l'inerzia e di rientrare a meno 7 al 35esimo. Slaughter ricaccia definitivamente i viaggianti, più 11 Segafredo al 39esimo. 0 nel saldo recuperate perse per Bologna contro il meno 7 di Trento, che ha ceduto 17 possessi, 25 con 9 su 11 al tiro, 9 falli subiti, 8 rimbalzi e 38 di valutazione per Slaughter. 19 per Aradori, 6 assist di Lafayette. Dall'altro lato, Ventello e 9 palloni catturati per Sutton.